Musica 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 Ah ah, cadono E insieme a questi tre gatti E un Un verbiere tu non hai tirato i cuochi eh tutti i gatti lo pensi tu che sono gattini ma per te l'ho detto altra gente non per te cosa fa schifo a prova non può vivere più tu mangi uccide gli stacca la testa no perchè su queste giaglie il pitbull è piccolo e si abitano a stare col gatto è impossibile e che pensa che è la mamma ho detto che è la mamma io lo so pensare per il periodo di l'attacco è natura come il pesce piccolo veniva già la pesce più grande è la stessa cosa forse vive una zembre l'inizio è la legge della natura ok è l'archimed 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 darwin darwin stiamo dedicando a l'archimed l'archimed ce l'ho già ce l'ho già è un regalo prezioso un mezzo un cane rumbo e un bittu si si deficiente che non sia ma come vuoi dici ha cattato un'aria a te lo petto bollante facciamo questo vedremo che è finita che ha frum e penne hai finito di vedere che sei ancora peccato non dice non faccio le scappate dai e tu che sei qua rompere il corpo in me non è che sono io no io ho detto non mi perco ho spinto lo su Grazie.